Ok ragazzi ho deciso di lasciare un ultimo segno nel 2017 Dobbiamo farlo tutti insieme Una rivolta su Instagram Tutte le persone che seguite Gli youtuber, la gente famosa Commentategli tutti quanti Gino Commentate ovunque Gino Gino, Gino Non importa se lo commentate a un attore famoso di Hollywood A uno youtuber Io anche ovviamente seguo un po' di gente che seguite anche voi Io alcuni Gino li prenderò e li followerò a random Però deve essere pieno di Gino oggi Regà in tanti stanno commentando solo la mia foto Cioè non avete capito È una cosa di Instagram Cioè dove tipo Metti caso tu seguimi contro te Commenti Gino ai miei contro te Cioè commentate a chiunque A chiunque È tipo un movimento Cioè nel senso magari pure all'amico tuo Capito? L'amico che c'hai vicino Che ci vai a scuola insieme Carichiamo una foto su Instagram Boom Gino Che commentate Gino E così agli youtuber E così a tutta la gente famosa che seguite Regà è iniziata da tre minuti È invaso Cioè lo so C'avevo Coez Ci stava sotto Coez Gino Sono andato a vedere una modella russa Che non so chi la conosce Cioè aveva Gino pure lei Regà C'è Gino sotto Cristiano Ronaldo Che cazzo è andato a scriverlo sotto Siamo arrivati al Papu Gomez Random Dovete Pato È finito È finito Regà io mi sto sentendo male Comunque la dobbiamo continuare fino a stasera Cioè fino allo scoccare del 2018 Quindi se stasera magari qualcuno carica la foto Pipim Gino gang Ragazzi Gino si sta prendendo il mondo Stiamo spaziando Dalla politica Allo YouTube Addirittura al rap Alcuni esponenti già si sono espressi Ragazzi Prendiamoci tutto Ci prendiamo tutto Ragazzi stiamo arrivando anche all'estero Ovviamente mi arrivano le prime critiche Ho saputo di gente che se l'è presa Ma non vi preoccupate Se vi sono venuti a commentare Significa che contate ancora qualcosa Potevamo non nominarvi Gino Gino a tutti Gino Comunque regà Ho saputo una cosa brutta Ho letto i vari Corriere I vari Repubblica E la gente non sa che sono stato io A far partire Gino Lo dovete far sapere Lo dovete dire Capito Gente che magari sto Gino Non gli è andato a genio Sì non gli è andato a genio E quindi mi ha insultato Ha detto Sto coglione che ha fatto partire Gino Ma sarebbe tutto più bello Se fossero insulti diretti